Io, Damiano, accolgo te, Mariella, come mia sposa. Io, Mariella, accolgo te, Damiano, come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre. Nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia. Di amarti ed onorarti tutti i giorni della mia vita. Antole il nostroстр Penale, Nello, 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 Nello. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.